Ciao e benvenuto in questo video. Oggi ti parlo di un argomento un po' particolare, ovvero della solitudine che spesso accompagna chi produce contenuti. Probabilmente tu che stai guardando questo video, così come tante altre persone, ma non solo, pensano che parlare davanti a una videocamera o davanti a un microfono abbia soltanto aspetti positivi, quindi sia soltanto una cosa molto bella da fare. E in realtà lo è, assolutamente lo è, perché nessuno ci obbliga a accendere la videocamera o settare il microfono e creare contenuti. Però c'è una cosa che spesso viene trascurata, ovvero la solitudine che c'è dietro le persone che creano con così tanta continuità e costanza dei contenuti, siano essi podcast, siano essi video per YouTube. Quando si creano contenuti come questo, come i podcast, c'è sempre una persona da sola, io nello specifico, davanti a una videocamera, davanti a un microfono, e spesso si è portati anche un po' a perdere il contatto con gli altri, perché in un video precedente nel quale ti ho parlato di produttività e spiegandoti io come riesco a produrre tanti contenuti, ti ho parlato del fatto che la mia situazione familiare per cui sono separato, vedo il bambino a weekend alterni, non ho una compagna in questo momento, mi permette di utilizzare tanti momenti che diversamente dovrei utilizzare per stare con un'altra persona o stare con la mia famiglia eccetera, non li ho, per cui sono più libero di produrre contenuti anche la sera tardi o la mattina presto, nel fine settimana o altro. Ci sono tante persone quindi che quando producono questo tipo di contenuti sono da soli. Essere da soli ti fa un po' perdere il contatto con la realtà, soprattutto se non hai una rete di supporto o che come me, questo video sembra che sto parlando solo di me, in realtà non sto parlando solo di me, ma di tutti quelli che producono contenuti. Perché ti dicevo, oppure vivi in una città nuova, come nel mio caso, no? Lo sai che vivo in una città del nord Italia, una città abbastanza fredda, non solo come clima è molto umido, orrendo, madonna, ma una città fredda dove le persone mettono distacco, non si capisce perché, ma è così purtroppo. Quindi diciamo che passare tanto tempo davanti a una videocamera o davanti a un microfono da un lato è un modo per fare qualcosa di bello, dall'altro lato è un modo di impiegare del tempo che diversamente sarebbe un po' sprecato, perché non avendo tanti contatti con l'esterno, inevitabilmente quel tempo lo impieghi per produrre contenuti. Ovviamente quando si pubblicano video su YouTube o podcast su Spotify e su tutte le altre piattaforme, il pericolo è sempre dietro l'angolo. Quale pericolo? Il pericolo di non ricevere ascolti o visualizzazioni, addirittura di ricevere commenti negativi. Questo può essere molto demoralizzante, soprattutto per chi si sente solo. Il non ricevere dei feedback dall'esterno, quando si creano contenuti per gli altri e questi non ti danno feedback, sia perché magari non guardano, non ascoltano, quindi hai pochissime visualizzazioni o ascolti, o addirittura perché, lo sappiamo bene, ci sono i famosi haters o comunque i leoni da tastiera o comunque persone che vogliono dire la loro opinione e usano toni molto accesi. Questo può essere demoralizzante, può farti sentire ancora più solo, soprattutto se dentro di te c'è questo senso di solitudine che accompagna la tua creazione di contenuti. Spesso ho visto su YouTube o anche letto articoli di persone che lamentavano un forte stress o anche dei disagi da un punto di vista mentale. Ci credo, sono assolutamente contenuti corretti e sono situazioni che possono capitare e capitano purtroppo, soprattutto quando magari non si riesce a bilanciare vita privata e vita professionale. Ecco, questo è sicuramente il lato oscuro della creazione di contenuti che spesso non viene fuori nei video, nei podcast, negli articoli, perché magari si tende a non parlare di cose negative. Ma dal mio punto di vista queste non sono cose negative, sono cose vere. La vita non è soltanto cose belle, ci sono anche cose brutte. E in questo caso io sto parlando di questo senso di solitudine perché a volte anche a me è capitato di provare solitudine nella creazione di contenuti, no? Soprattutto quando produco i podcast e sono in quel bagno, ex bagno, che sarà 2 metri per 2, 1,5 metri per 1,5 metri, insomma molto piccolo, chiuso dentro da solo, diciamo che ti viene un po' di sconforto. Però poi alla fine sono fortunato perché ho tanti ascolti, persone che mi mandano un sacco di feedback, quindi
sono davvero contento, però magari ci sono persone che stanno iniziando adesso, si stanno sacrificando tanto e non ottengono quello che magari si aspettavano, forse se lo aspettavano un po' troppo presto, forse non sta arrivando perché i contenuti o il modo di comunicare non è dei migliori. Ecco, quindi come ti dicevo prima è necessario fare molta attenzione alla propria salute mentale, fare attenzione che il livello di stress non vada oltre una certa soglia, secondo me. Quindi è importante non allontanarsi quantomeno da amici e familiari, che sono quelle persone che sicuramente, visto che ci vogliono bene, ci stanno vicini nel momento del bisogno. E questo momento del bisogno può capitare in qualsiasi istante della nostra vita. Quindi non pensiamo che a noi non potrà mai capitare. Io spero di no. Ovviamente che non capiterà mai a te che stai guardando questo video, però non ci giurerei, non posso metterci la mano sul fuoco, per cui anche se si prova questo senso di solitudine, questo senso di disagio, si prova questo forte livello di stress, è fondamentale non allontanarsi quantomeno dalle persone che ci vogliono bene. Volevo condividere con te questo pensiero, questa riflessione. Se conosci qualcuno che sta creando così tanti contenuti e non si sente tanto bene, stagli vicino, perché è importante. Ecco, ci tenevo a fare questo video perché non ti nascondo che anch'io qualche volta nella creazione di contenuti mi sono sentito un po' solo, perché sai, quando crei con così tanta costanza e continuità i contenuti, ogni momento è buono per studiare, per imparare, per leggere libri, per iscriversi a corsi, e quindi sovrastimolando così tanto il cervello ti vengono in mente un sacco di contenuti. Io ho una lista sul mio telefono che è sincronizzata col computer, dove scrivo tutti gli spunti che mi vengono in mente per fare video, e questo video viene fuori dalla mia lista. Quindi c'ho una lista infinita, quindi posso produrre contenuti da qui a 5 anni e continuo a imparare, continuo a studiare, continuo a crescere, a migliorare, per cui la quantità di contenuti sicuramente aumenterà sempre di più. Ecco, sacrificare, tra virgolette, momenti della propria esistenza per la creazione di contenuti, spesso quando magari non c'è un riscontro favorevole, sia reale sia, diciamo, di quello che ci aspettavamo, ecco, può generare ancora maggiore solitudine. Ecco, ci tenevo a fare questo video perché lo sentivo di doverlo fare, e magari tu stai vivendo questa situazione, per cui se ti va, scrivimi anche in privato e ci facciamo una chiacchiera. Magari mi rendo conto che commentare questo video dicendo che sì, anch'io soffro di solitudine, non tutti magari lo faranno, però i miei canali sono tanti, canali intendo YouTube, ma anche la casella di posta, Instagram, LinkedIn, eccetera, eccetera, Telegram, WhatsApp, chi più ne ha più ne metta, quindi se hai bisogno di fare una chiacchiera, io ci sono, perché veramente mi fa piacere, lo faccio con piacere. Bene. Grazie per aver guardato questo video un po' particolare rispetto a quelli soliti, però mi andava di farlo. Noi ci vediamo settimana prossima. Nel frattempo, mi raccomando, buona registrazione.